Inizia tu, non ti ho voce. No, inizia tu. Non ho voce, dammi là. Oh, che bello, che bel momento, scusami. Iniziamo. No, no, scusa, scusa, alza un attimo il volume. Ecco, e parte, e parte è deciso. Non l'hai mai fatta così... Così? Così... con poca verde. Così... Così? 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 Grazie per la visione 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 Grazie per la visione